Vlog improvvisato, vi faccio vedere dove stiamo per andare adesso. Aspettate perché qua c'è una macchina, non posso inquadrare la targa che non è nostra. Spero di aver chiuso tutto. C'è un po' di vento. Siamo arrivati, abbiamo parcheggiato la macchina, ok? Stavo guardando dietro convinta di vedere la Peugeot e invece no, è la Toyota. Qua c'è l'avviso, ma Veronica è venuta 2 settimane fa, c'è l'avviso di chiusura. Percorso escursionistico Casera Valmontina, eccolo lì. Yeah. Non ho il drone, cioè è in macchina, c'è troppo vento. Poligono, eh sì, ma l'hanno più fatto? Non potevamo venire su con la Jeep? Sì, infatti. Fin qua su. Fin qua su. Ma sai che è larga la tua Jeep? Vabbè, ma passi bene. Insomma. Io poi Giornata alternativa di Pasqua. Sappiate che è aprile, e qua lo sanno tutti che è aprile. Ho i pantaloni corti! Con le calze però. Ho lasciato anche le lenti da sole in macchina. Mi ero portata anche l'acqua, tipo mezza casa. E alla fine ho lasciato tutto in macchina, tranne il telefono e lo stabilizzatore. Basta. È la prima volta che veniamo qua e niente, per fare una cosa breve e per provare l'ebbrezza di passare su un ponte tibetano siamo venuti qua oggi, che per la precisione oggi è Pasquetta. No, è Pasqua. Io già ero avanti di un giorno. Prima abbiamo incrociato delle persone che tornavano indietro, non avevano zaino né niente, quindi anche loro probabilmente erano venute fino a qui, avevano attraversato e erano tornate indietro. Come facciamo noi oggi? Bene. Oh mamma, che ansia. C'ho già l'ansia. Vai, prima vai avanti tu, no? Poi vado io. Aiuto. Ok, vai. Wow, che figo! Dondola! Non avete idea, sta dondolando! Che figata! Non guardiamo giù, mi raccomando. Lo portiamo a casa. No. No, cioè, non portiamo a casa un ponte intero. Sei matto? Oddio, io non guardo giù, io guardo io guardo nel display del telefono perché sennò mi vengono le vertigini. E quindi io guardo il display. Dopo vi faccio vedere anche giù, con calma. Voglio arrivare dall'altra. È una grande prova di coraggio. Cioè, voi non avete idea
Guardate come si muove. Cioè, e c'è solo Franz davanti. Oh mamma, che roba strana! Non ho mai fatto una cosa del genere. Oh. Ma oddio, si rimbalza. Sembra di essere su un trampolino elastico. No, vi giuro, sembra un trampolino elastico. Rimbalza. Oddio. Questa cosa è da rifare. Oddio, che figata. È bellissimo. È finito. Forse è stato più lungo. Finito. Che figata. Oh. Secondo me... Aspetta che sennò mi censurano su YouTube. A posto? Tutto ok? Non devono fare le sponde secondo me. Non dovevano fare le... sei matto? Ma che? Oh mamma mia. Dove è il Aiutateci. pericolo? Bene. Quindi noi la nostra escursione di oggi l'abbiamo fatta. Ah, c'è gente dietro di noi. Ah, sta arrivando gente. Ah! E quelli quando sono arrivati? Prima. Bene. Vabbè, vi faccio vedere dove abbiamo lasciato la macchina. E le informazioni le avete già viste perché vi ho fatto vi ho registrato lo schermo, quindi così non faccio errori e sapete tutto. La macchina l'abbiamo lasciata laggiù, più o meno lì, dietro l'albero, circa. Quindi il sentiero percorre questa costa, diciamo, così sale e poi scende e si attraversa il ponte. Adesso aspetto che passino quelli, perché vorrei riprendervi un po' da in mezzo al ponte, vorrei farvi vedere cosa c'è giù, insomma. Ah, se soffrite di vertigini, saltate questo pezzo di video e andate direttamente verso la fine. Mi raccomando. Sì. Siamo un po' fuori dalla nostra zona, diciamo. Sì, ma arriva qua. Però è bello. No, di là continua. Ah, va giù. No, c'è ancora no, penso vada di là. Non va in giù. No, va in giù. Va in giù? Va in giù, non vedi. Va in giù. Va in giù, uno viene qua, vabbè qua sotto. Vabbè. Ah, una è sotto. Sì, che fa il giro. E va giù, guarda. Anche quella sotto va giù. Sotto il ponte si va di là praticamente. Però non abbiamo le calzature adatte. Ok, e noi ci siamo addentrati sul sentiero che vi ho fatto vedere prima, perché era arrivata gente, allora ce ne siamo andati per essere un attimo tranquilli. E wow, che figata! No, se venite qua dovete provare, se venite qua in vacanza, dovete provare questa cosa del ponte tibetano se non l'avete mai fatto. E qui noi stiamo andando nel nulla, non si sa dove, ma è un bel sentiero. Pensavo fosse tenuto peggio. Cos'è, un fungo? C'è un fungo risalente alla stagione 2018. Vabbè, andiamo verso il nulla. Chissà dove stiamo andando. Guarda che bella l'acqua. No, qua sotto è una figata.
No! Devo mettere la maglia. Allora, qui c'è questa galleria ma non credo, cioè è chiusa, di sicuro. Chiusa, vero? Sì, sì, è chiuso. È chiusa, che peccato. Però su c'è il posto. Qua su c'è il posto dei drogati, ha detto. Ha fatto segno. Perché c'è anche un cadavere? C'è anche un cadavere? Allora andiamo a scoprire queste cose. Sì, è un posto un po' così questo, appartato direi, parecchio appartato lì. Ma c'è anche la galleria, la via dice, sì, che è il posto. Vabbè, questo è quanto. Sì, ecco qua c'è il buchetto della galleria e qua giù non c'è niente praticamente. Vabbè, non entro io. Vabbè, non arriva da nessuna parte praticamente questa cosa. Peccato. Veramente peccato. Va bene, noi torniamo verso il ponte, stacco il telefono e ci risentiamo dopo, ci rivediamo dopo che vi faccio qualche ripresa dal ponte. Cioè mi fermerò in mezzo al ponte praticamente, farò qualche foto sia a me che a Franz e boom. Questo è quanto. Che aria fredda che esce dalla galleria che c'è dietro. Va bene, andiamo. Sai che c'era una zecca? Dove? Qua sul ponte. Che... No, ci sono già le zecche da un pezzo. No, perché lo sto dicendo? Ho aperto il video così. Perché ho appoggiato il DJI per terra sull'erba, giusto per... ci hanno seguiti sti qua. E praticamente quando l'ho ripreso c'era una zecca che camminava sullo stabilizzatore. Guarda fin dove è arrivata l'acqua quando sì, c'è stato adesso vi faccio vedere fin dove è arrivata l'acqua quando c'è stata l'alluvione. Ecco qua, allora guardate come ha mangiato via qui le pareti. Magari se vi zoom un attimino, e praticamente l'acqua era qua su, cioè no, è impensabile sta cosa, no, veramente c'è il segno proprio, mamma mia, figata. Io per non sbagliare sono seduta. Parlo col video. Per non sbagliare mi sono seduta sul ponte. Che poi c'è il vento e è tutto tutto che si muove. Che robe strane, io non ho mai fatto un ponte del genere. Adesso mi sdraio anche sul ponte. Se passa un elicottero mi prende pazza. Vabbè, dai che mi alzo sui piedi.
prossima clip. Vi saluto, vi ringrazio per essere stati qua e adesso me ne vado. Alla prossima!